Non è una giornata qualsiasi perché oggi il pallone torna finalmente a rotolare sul prato. L'allegria sugli spalti ne è la perfetta incarnazione e il colpo d'occhio qui allo stadio è magnifico. Ma è anche vero che i tifosi, al netto della gioia per il ritorno del loro sport preferito, sarebbero comunque più felici di tornare a casa con il sorriso e soprattutto con in tasca la vittoria dei loro beniamini. Va al tiro! Non rischia e spazza il pallone. Passaggio intercettato. Pallone recuperato con autorità. Ma che calciatore straordinario è questo! Marco Van Basten riesce a prendere per mano un attacco con un'eleganza e un'efficacia che sono uniche. Non posso che essere d'accordo, Fabio. È un centravanti di razza, forse l'unico completo sotto ogni aspetto. Segna in tutti i modi, fa girare i compagni di reparto, è uomo assist. Non esistono punti deboli nel suo gioco. E poi troviamo un altro giocatore, altro 1,90 m, che danza sulle punte. Costruiscono la manovra con sicurezza. Riesce ad intercettare. Allontana il pericolo. Pickford. Allontana la palla. L'Inter sta mettendo gli avversari in difficoltà. Vuole chiarire la situazione fin dai primi momenti di gara. Van Basten. Ottima lettura, pericolo sventato. Spazza il pallone senza fronzoli. Serginho. Buono questo tentativo sulla fascia sinistra. Che anticipo, sembra quasi prevedere il futuro. Giocata difensiva di grande spessore. Pallone filtrante a superare la difesa. Siamo ancora sullo 0-0. Batistuta. E abbiamo già superato il 15°. Serginho. Non riesce proprio a divincolarsi dalla morsa degli avversari oggi. Beh, i difensori sanno che gran parte del gioco passa dai suoi piedi e cercano di raddoppiare costantemente la marcatura. Libera al momento giusto. Da indietro per evitare grane. Una serie di passaggi puliti, efficaci. Possesso palla preciso, la fanno girare. Viene servito bene, è solo. Sfera in direzione degli attaccanti. Non va certo per il sottile e l'allontana. Schiaccia il piede sull'acceleratore. Davids. Arriva Cristiano Ronaldo. Riconquistano il pallone e il pallino. Messi! E si oppone Vitor Bahia. Snyder. Beckenbauer. Intercetta il pallone dopo una lettura magistrale. Si è fatto trovare pronto, reattivo. Ottima scelta di tempo. Lo supera. Attenzione al tiro. E il palo salta al portiere. E c'è il gol dell'Inter. E segnano il primo gol dell'incontro. Si è avventato sul pallone e l'ha messo dentro. Ha avuto un guizzo da grandissimo attaccante, di quelli che intuiscono prima cosa sta per accadere. Numero 12. Hanno rotto gli indugi con questo gol e ora possono controllare la partita. Hanno esaltato i loro tifosi segnando il primo gol. Ora dovranno proteggere o incrementare addirittura il vantaggio. Fallo, nessun dubbio. Cristiano Ronaldo. 30 minuti sul cronometro. Spazza il più lontano possibile. Avanzano con una intricata rete di passaggi. Palla in posizione interessante. La recupera di forza e senza tanti complimenti. Questi sono i duelli che ci fanno amare il calcio. Botta e risposta tra bella iniziativa offensiva e la giusta contromisura. Cafù prova a darla profonda nello spazio.
Cross verso il centro dell'area. Un solo gol a referto fino ad ora cruciale. E così siamo evidentemente sull'1-0. Bamba, sensazionale Pickford. Ripartiranno con una rimessa laterale. Sapeva già tutto e anticipa l'avversario. Il passaggio forse era un po' telefonato, ma resta l'ottimo posizionamento difensivo. Batistuta. Un solo gol di vantaggio è forse un po' poco. Gli avversari però non sono mai stati davvero pericolosi. È probabile che aspettino soltanto il fischio dell'arbitro per tornare negli spogliatoi. Finora sono sopra di 1 e va bene così. La cross ci mette la testa. Salvati dal palo. Un'altra azione in copertura. E sbaglia completamente il suggerimento. Ci prova con un pallone profondo. C'è un bel pallone in profondità. Batistuta. E si oppone Vitor Bahia. Si libera della palla ed evita complicazioni. Sneijder. Ci sarà un minuto di recupero. Ha letto bene l'azione, ottimo intervento. La gioca dietro. Beh, non aveva scelta in questa occasione. Palla buttata via, peccato. E l'arbitro fischia la fine di questa prima frazione di gioco. Prima metà di gara in archivio sul risultato di 1-0. Non un vantaggio che permetta di adagiarsi sugli allori, ma si tratta pur sempre di un gol in più degli avversari. Le squadre stanno tirando il fiato. Come giudichi il loro primo tempo? L'Inter ha arretrato la linea difensiva per costringere gli avversari a scoprirsi di più. E il gol del vantaggio è nato da un rovesciamento di fronte. Direi che la tattica ha funzionato perfettamente. 1-0 dopo i primi 45 minuti. Già in azione con la seconda parte. Brutto fallo, l'arbitro non può che fischiare. Finisce sul referto dell'arbitro con una ammonizione. Calcio di punizione dalla distanza degli specialisti. Van der Vaart! E il gol è stato negato da un'incredibile parata. Ha intuito perfettamente la traiettoria della palla. Gran bella parata. Bella azione sulla corsia di sinistra. Errore qui, pallone sprecato. Una retroguardia di nuovo molto attenta. Sneijder, Roberto Carlos. Che giocata in dribbling. Ecco Van Basten. Colpisce. Si è preso un bel rischio, ma è stato un intervento importante. Ha reagito distinto, con rapidità ed efficacia. Primo calcio d'angolo dell'incontro. I difensori sono pronti a salire. Vediamo se riescono. E va a colpire di testa. Fuori di poco, sfortunati qui. Van Basten. Palla riconquistata immediatamente. Cerca un compagno. Calcio di punizione per l'Inter. Mi è parso di vedere un rosso. Sì, l'arbitro l'ha mandato sotto la doccia. È un cartellino inevitabile, l'arbitro ha solo applicato il regolamento. Buona la sua progressione palla al piede. Supera l'ultimo uomo prima della porta. Passaggio prevedibile, ci vuole qualche idea più brillante. Credo che l'allenatore abbia chiesto ai suoi attaccanti di restare alti e non partecipare troppo alla fase difensiva. Ecco, splendida reazione del portiere. Grandissimo salvataggio del portiere. Una parata eccezionale, un intervento d'applausi. È il loro secondo corner del match. Prova la conclusione. Non perdono tempo. Calcio di punizione per l'Inter. Intervento decisivo. Vediamo cosa succede. Cartellino rosso. Episodio che può davvero cambiare la partita. E ora sono costretti a giocare con ben 2 uomini. Non tergiversa e allontana la palla. Prova a superare la difesa con un filtrante. Sneijder. Sneijder. L'affluenza di quest'oggi è di Non ha sfruttato bene questa opportunità. A volte un tiro da quella distanza può sorprendere il portiere. Ha fatto bene a provarci.
Va a sinistra, sulla fascia. Palla di nuovo verso il centro. La difesa lo chiude senza tanti complimenti e riconquista la palla. Bella questa azione, devono continuare ad insistere. Ormai non hanno altra scelta, devono... Brutto intervento, fuori tempo, calcio di punizione. L'arbitro si avvicina a grandi passi, mano in tasca a cercare il cartellino. È rosso diretto, la doccia lo aspetta e sicuramente anche la ramanzina del mister. A quanto pare lo scontro di poco fa gli è costato caro, sembra infortunato. L'Inter. E si oppone Vitor Bahia. Una parata fantastica. Ha colpito bene la palla, ma il portiere ha risposto veramente alla grande. L'altezza sui calci piazzati è decisiva. C'è ben poco da fare. Stacca e colpisce di testa. Pallone fuori davvero di pochissimo, gran peccato. Ha tirato da buona posizione e poteva fare sicuramente meglio. Delusione comprensibile. Cerca il movimento dei suoi in profondità. Pallone nello spazio. Intervento decisivo. Devono far girare rapidamente il pallone e andare nello spazio. Si trovano a loro agio nello stretto, buona serie di passaggi. Cristiano Ronaldo, crossa. Non siamo abituati a non vedere cambi. A questo punto della partita potrebbe avere senso ricorrere alla panchina. La calcia con forza ed evita azzardi. Sostituzione per l'Inter. Numero 9. E sarà il secondo Schneider. calcio d'angolo della loro partita. Numero 17. Lasciano il campo Si per fa trovare al posto il numero giusto 14. e allontana. Makelele. Il numero 11. Serginho. Beckham. Piqué. Occasione, chance. E si oppone Vitor Bahia. Infilza il portiere. E l'internazionale riesce a segnare il gol del pari. Ci ha provato a pararle tutte il portiere. Qui proprio non ha colpe. Si è fatto trovare pronto, ha intuito che il portiere non sarebbe riuscito a trattenere il pallone. Si riparte di nuovo in parità. Quando si confrontano formazioni così valide è naturale che il risultato rimanga in bilico. Bella partita. Pallone interessante in verticale. C'è il cross. Incornata! E c'è il gol dell'Inter. E adesso possono tornare a controllare il match. Hanno forzato gli avversari all'errore e li hanno trafitti quando non erano preparati. Grande rapidità di esecuzione. Si rompe l'equilibrio e adesso la gara si fa interessante. La partita si è messa bene per loro nel giro di una decina di minuti. Il calcio è fatto così, è fatto di momenti e di partite all'interno della partita stessa. Intervento scomposto, l'arbitro assegna la punizione. Sembra che l'arbitro voglia intervenire, sì, non la passa liscia, si prende un cartellino. Le condizioni di questo giocatore non sembrano buone e probabilmente è in seguito allo scontro di poco fa. Sbaglia il passaggio, mal calibrato. Devono pareggiare e fanno bene a prendersi qualche rischio anche i difensori per accompagnare la manovra. Van der Vaart. Luca, che ne dici? Possiamo considerare chiusa la partita ormai? A questo punto l'unica è gettarsi in avanti. A capofitto, non hanno più niente da perdere, non possono fare altro. A sinistra con il passaggio. Pallone verso il portiere allontana il pericolo. Messi! E questa era veramente una grande occasione. Che delusione. Un altro gol avrebbe messo gli avversari in estrema difficoltà. Arriva Cristiano Ronaldo. Batistuta, attenzione. Occhio al tiro. Il portiere dice di no. Prova la conclusione in porta. Impatta la palla come meglio non poteva. Peccato per la mira poco angolata. Ce l'ha con se stesso. Sa di essere andato vicino a un gol strepitoso.
cerca la traccia in profondità. Il quarto uomo indica La difesa deve interpretare questa azione come un campanello d'allarme ed evitare che succeda di nuovo, tenendo alta la concentrazione. Soltanto pochi secondi adesso. Potrebbero sorprendere la difesa in contropiede. Prova a imbeccare lo scatto sul fondo. Ha un certo spazio di manovra. Prova a tirare. La mette in rete. Vantaggio che comincia a essere molto comodo ora. Che gol delizioso. Una conclusione da maestro. Sembrava impossibile segnare da lì, eppure c'è riuscito. Un gol che possono fare in pochi. Mettono il sigillo sulla loro vittoria. Sì, direi quasi che è tutto deciso. Adams sceglie di andare per vie verticali E l'arbitro chiude qui la partita. erano in vantaggio ma si sono fatti raggiungere e superare. È come se avessero smesso di lottare su ogni pallone e devono migliorare molto nella gestione della gara. Cosa pensi di quello che abbiamo visto in campo, Luca? Hanno fornito una prova decisamente scarsa di fronte ai loro...